Concedi la pace del giorno, sicuramente della tua misericordia, vivremo sempre liberi la sincara, sicuri da ogni occupamento e l'attesa di sicurezza alla reale speranza. E venga il nostro Salvatore Gesù Cristo, con il tuo regno, tua la potenza e l'amore alla miseria. Signore Gesù Cristo, che è lento ai tuoi apostoli, vi lascio la pace. Signore, vi do la mia, non guardare i nostri peccati, ma all'idea della tua Chiesa, e sconare unità e croce, sicuramente la tua volontà, che viverebbe il servo e il servo. La pace del Signore, sia sempre in tutti i voli, e con il tuo Spirito. La pace del Signore, sia sempre in tutti i nostri peccati, ma all'idea della tua Chiesa, che è la tua Chiesa, sia sempre in tutti i nostri peccati, ma all'idea della tua Chiesa, Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.